Se io avessi diretto Dragon Ball ti avrei messo su Zamasu Ma io Zamasu non lo conosco Zamasu immagina un essere divino che si annuncia Il mio corpo è invulnerabile Il mio corpo è superiore Il mio corpo ha una potenza degna di chi io rappresento Zamasu Adesso voglio vedere come fai Zac Efron Se io avessi dovuto doppiare Zac Efron Sarebbe stato Cantare con te è stata la cosa più bella delle mie vacanze Tu hai detto questa frase davvero C'è il sai che vacanza di me